Ora a Melo, il poverazzo è isolato, io al cane che aveva molta pazienza il cane Mi sono fermato un attimo, senti ne abbiamo fatto questo muro Guarda a me, Nicola, l'impasta Bello, vai a vedere quello che sta facendo quello lì No, devi far vedere la fontanella, se no non c'è, non ecco, non è E non entra, ma dove va? Vado qua, vede Vedi qua che siamo intelligenti, siamo veramente intelligenti, Gucci Questo video glielo mandiamo a Viviana Cioè, vuoi farlo uno studio o vuoi farla diventare una piscina? Diciti Una piscina Ok, stop, saluta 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 No, ci riesco Niente Viviana, non ti vuole salutare Ti saluto io Ciao Vivi Ciao guarda l'ho sporcato più che altro, mi dispiace così pulito guarda qua sei con chi parli? me lo cambii perché guarda qua è oh giriamola, un pazzo per te, più buona non ce n'è buonissimo un saluto si può dire che questo studio è un'opera d'arte, è una scultura, lo stiamo scolpendo a mano questa è una ragazzina prendiamo la schiena di Melo la schiena la madrosca, puttana deve essere pulita guarda un colpo, per favore vuoi sapere che è detto giudicare, giudicare, non devi fare niente no ah beh qua, ma tipo così pulito proprio così ma come lo è? si chi le tira? è così non niente le tira vedi ma è così ma cosa vuoi portare? certo, lo devi uscire, no? allora poi è uscito così allora ho appena fatto la scuola partita la dimmi, dimmi, dimmi dimmi proprio ciò che vuoi dire questo non è capito guarda la madrida o un chiovo guarda un chiovo un chiovo poi dici di io bigliutare e non mi mettisci nel tuo video una masera una masera Federico per trovare la tia non mi la mai mi metto come scenografia come un guas mai e ora ci sei mai metti pure qualcuno non fa un cazzo a me non mi metta mai vero? se tu sei la vostra che ti ammettere? ah il pezzo è detto non mi fa te con le speciali a me frate santi non lo può mettere lo vuole messo? no non lo può mettere ordo no quando mi telefonavo mi diceva non mi metto il ringraziamento special ordo ma tu mi metta ordo vabbè sempre lunga la tua figlia sempre lunga la gioia guarda che stupore non lo sposa guarda che stupore andiamo a piccola muretta guarda che prendi non può spicciare grazie o buona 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 pulizio io poi non ti preoccupare prima di mettere i pannelli la polizia eh ma prima sono a tagliare i pannelli i pannelli sono tutti sbarillati come mi sono e non facciamo più piatto vabbè non lo matta più ci dà non lo matta più non lo matta più non lo matta più non lo matta più ma non lo matta più tu non lo matta più per me non c'è un po' per me non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è quando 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 no non c'è un esempio vai da brava salta a due esguerra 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 oh dio mio oh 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 Grazie a tutti